Buonasera a tutti, a ringraziare di seguire noi, sono Otto Remenuege e scopriamo insieme i titoli di su Nudiziale. Si conoscono oramai le offerte di compagnie aeree per la delegazione di servizio pubblico, quella fatta dai catalani di Volotea è assai più bassa che quelle del Corsica e Air France, di più precisione in del giornale. E poi rimuscio in Figari in giro un terreno agricolo di 32 ettari, una mossa si è sciolta stamane, i sindicati agricoli palesano una vendita a gente che non hanno nulla a che bere con l'agricoltura. Ma non sui principi sul giornale, due parole di un processo che tocca l'evasione di Redouane Faïd. Su Bomesione si studiava la personalità di Jacques Mariani, un prigioniero corso accusato di aver bolsuto porglielo un aiuto non a un progetto di evasione. So è dichiarazione di un uomo che si è pentuto che mettono in causa so che lo nega e palesa l'avvocato di Jacques Mariani, stiamo assente. Ça se passe dans un milieu dans lequel le Touzin de l'époque n'était pas familiarisé et il tombe sur quand même une grosse pointure du banditisme corse. Comment se fait-il que cette grosse pointure lui a fait confiance, a pu lui faire confiance alors que dans cet univers, personne ne fait confiance à personne? Voilà la question. Qual è che strapperà la prossima delegazione di servizio pubblico in l'aereo, se onesimo ancora al tempo di oggi, che bannerà da stronde di novembre, si conoscono oramai le offerte di due candidati, quella di Volotea è assai più bassa di Meida che quella proposta da Air Corsica e Air France, e precisione Marc-Antoine Renucci, con Sibyl Brumberg e Daniel Bansar. Un'offerta a due ultimi anni importanti che sono concorrenti corsa. Di ciò che propone Volotea, a compagnia aerea opposta Air Corsica e ai partenari Air France, in dea chiama d'offerta per la delegazione di servizio pubblico. 50 milioni di euro di compensazione finanziaria contro 96 domandata da Air Corsica. Di già presente in Corsica di poi 10 anni, la compagnia low cost si è posizionata a ai linee di Parigi e di Marsiglia, di poi Bastiglia e Ajaccio. Poi di luglio scorso, per il deposito delle offerte, i rappresentanti di Air Corsica erano confidenti. Les offres sont conformes au cahier des charges, aux obligations de service public, y compris avec les évolutions qui sont celles décidées par les conseillers territoriaux qui ont voté ce cahier des charges, notamment des nouvelles dispositions en termes d'amplitude horaire pour certaines lignes. O montante è un nemico solo criterio per scegliere i candidati. Il servizio, la qualità, la regolarità, la puntualità e anche le condizioni di lavoro sono di nuovo valutati dalla Commissione. O STC, sindacato maggioritario a Air Corsica, è l'inquieto per gli impieghi. Si Volotea doveva vincere sul mercato, il sindacato può andarsi a bloccare i porti e gli aeroporti. Défendre l'entreprise Air Corsica, aussi Air France et surtout les travailleurs. Il y a quand même en tout, il doit y avoir presque 900 emplois et c'est inadmissible qu'on ferme la porte à 900 emplois locaux. I negoziazioni tra i due compagnie e l'ufficio di trasporti sono tornati in onda. La decisione sarà presa da un voto dell'Assemblea di Corsica previsto di novembre. O Bortivetia c'è un rugione sotto pressione fondaria forte, era in mira stamane di sindicati agricoli, FDSA e giovani agricoltori, si sono mossi con dastri in Figari in un terreno di 32 ettari, palesano una vendita di un luogo dove a fare una possuto va balè uso diritto di prevenzione. E spiegazione Dominique Moret con Clément Tranchon. C'est cette vallée-là. Poi Giuseppe Colombani e Françoise Cianfarani qui comune di Vigari, un'ipogani cercato di sfrancarsela in quanto a un diritto di prevenzione di Asafer. Anno di novembre, un terreno di 37 ettari in cui una parte agricola è in vendita a 130.000 euro, Asafer prova di comprare e propone 40.000 euro. Ube è cacciato di a vendita e rimesso dopo non al mercato. Non so più 37 ettari ma 32, a parte classificata agricola non c'è più, è un spazio classificato un tale che bosco. Asafer non ha più il diritto di prevenzione a Nantu. È giustamente il punto che hanno scelto certi malignoni per speculare e di comprare terreni in corso 37 ettari senza avere un cappatoio da Asafer, veramente che Asafer serve a installare giovani agricoltori a prezzi ragionevoli e giustamente tutti puri profitti di questa legge che è legale, di una legge che non contestiamo,
ananti terreni classati in legno. I due federazioni FDSA e gli agricoltori incalcati in questo esempio per domandare un rinforzamento dei diritti di Asafer. I loro classificati in bosco sono riconosciuti dalla OP Charcuteria Gorza. L'agricoltori vogliono che ci si va a valere il diritto di prevenzione. Ça fait 7 ou 8 ans qu'on demande à changer cette loi, il faut la changer à Paris, pour qu'on puisse préempter sur ces espaces qui sont agricoles, et aujourd'hui on n'y arrive pas. Donc, après discussion, on va essayer de mettre en place aujourd'hui quelque chose pour avoir au moins, si c'est possible, le temps de changer cette loi, parce qu'on ne va pas s'arrêter là, on va essayer de la faire changer, mais au moins en attendant avoir une dérogation. La comunità di comune ha creato un fondo specifico per il fondario e in suo quadro qui ha la possibilità di comprare in cui l'accordo di proprietari terreni che disegni agricoli o mica per via di suo fondo. Volontà di un'andamica contro la mossa popolare o cambiamento di progetto, sia come da sia, a società che era interessata per la compra e si ritira, per gli agricoltori è segno che la forza comune può pigliare sopra, anche in luoghi come in Portivicchiaccio, dove la concorrenza del turismo all'agricoltura è forte. E stiamo in piedi, mica tanto lontano, nel comune di Vintisari. Settembre è sempre tempo di raccolta dei lua bei vignaioli, sono gli ultimi giorni e si manda a scontrare uno, giovane besse vigne, si chiama Gregori Inzaina e a capo d'Otetari, una scoperta che ci propongono François Albert Bernardi e Guillaume Leonetti. Curato da Castello di Goasina, il vino fatto qui porterà il suo nome. Nant'autettere a Bindimia, inferma che c'è qualche rangata a fa. Gregori Inzaina ha 25 anni e fa il suo vino da 4 anni. C'est le fruit d'un travail de toute l'année. Et on va voir un peu comment le vin il va être. Cette année, comment ça se passe? Ça s'annonce pour être un bon millésime. Il y a beaucoup de fruits. Beaucoup de raisins, de belles grappes et voilà. Da poi nel 2020 Gregori arriva dai vigne familiari e tutto il mondo ci partecipa. A sua mamma Bignadioli da poi 91 ha riuscito a trasmettere la sua passione. Il a des idées innovantes, il a d'énormes idées et je suis derrière lui à 100%. Mon père serait très très content puisque c'est lui qui l'avait créé et que ça se perpétue, j'en suis très très fière. J'espère que ça ira de mieux en mieux pour lui, parce que les temps sont durs, mais que ça va progresser. Ha principiato ripiantando 6 ettari per rinnovare il dominio e ora si gira verso una produzione biologica. C'est quand même un domaine qui date des années 70, donc qui n'avait pas trop évolué jusqu'à maintenant. Et là, je me suis formé à peu près pendant 1 an au Clos Colombe en Balagne et je suis revenu et avec de nouvelles idées pour améliorer. Benché le gisipi non li è, per ora Gregori lavora senza cantina. Gli tocca portare a sua rua in un altro bignaiolo, il tempo di costruire il suo vestimento, quello che l'aiuta e quello che l'ha formato in Balagne. J'ai eu la chance de le connaître et qu'il puisse m'aider parce que c'est quand même assez difficile de se lancer quand même aujourd'hui dans l'agriculture. Gregori spera che da qui al 2024 potrà fragnare in dello nel comune di Vintisari. Le ultime gasperue saranno corte domani e tanta vendemmia sarà compia. A ritroso paese nativo di Lozzi, Niolo Pelledarno, Max Simeoni è stato portato in terra sopra mezzogiorno. Parecchie centinaia di persone l'hanno reso un ultimo omaggio. Militanti e responsabili nazionalisti di ogni epoca erano presenti per salutare uno dei primi puntelli della lotta autonomista. Stiamo sentendo un'epoca di reazione sopra lui. Max era un uomo di un'intelligenza superiore, cioè la dilla. Era che uno ha detto che era veramente un lume. Fino a fine che era campato, se aveva campato di più, aveva sempre avuto la stessa linea, era la difesa del popolo corso e poi la difesa del popolo corso, cioè aveva attraverso l'autonomia interna e è stato sempre in questa linea qui. È descoperta settimana scorsa nostra nuova offerta in televisione di informazione. Ora per oggi puoi ridroare quella i programmi che fanno rientrata a 80% emissione nuove ecovine di sonodiziale. Domani ridroerete a Frederic Darnesi, un nostro cercato enaghese. A noi, buonasera.